A Sant'Anna c'erano i gerani rossi alle finestre, dentro vecchi barattoli gialli di latta, e aria buona, che sapeva di pane e farina dolce, sapeva di fiori. Entrammo in una piccola casa che per starci in piedi ti dovevi tenere piegato verso terra. Ci mettemmo a sedere. Un donnone si muoveva nella stanza facendo tremare le pareti. Dietro di lei comparve una ragazza dal viso bianco e rosso che sembrava fatta di latte. Agostino mi dette di gomito. «È la Marietta!» mi disse guardandola intenerito. Ci portarono pane e lo mettemmo dentro vecchi zaini da alpini. Il donnone parlava di tedeschi e brigatisti in pianura, che facevano il diavolo a quattro. Fucilavano i muri renitenti e portavano la gente in Germania coi carri merci della ferrovia. Intanto fuori s'era formato un gruppo di bambini con gli zoccoletti di legno ai piedi, e uomini e donne che ci guardavano. Un vecchio, dopo un attimo di esitazione, entrò nella stanza, tirandosi dietro per la funicella una pecora. Si lisciò i baffi. «Tenete», disse, «ragazzi». Agostino prese la fune tra le grosse mani e fece una carezza impacciato sulla testa della pecora. «Grazie», disse Riccio. Il donnone sudava per il da farsi. Poi, finito col pane, portò dei bicchieri sul tavolo. A quella vista altra gente dall'aia si fece dentro e la stanza fu zeppa di uomini e donne e bambini. Qualcuno aveva fiaschi di vino. Ci fu un gran bere e parlare. Pareva già di conoscerla tutta quella gente di Sant'Anna e quassù di esservi stato altre volte. Invece era la prima volta. Eravamo contenti anche noi. Per questo che al tramonto ci mettemmo sul sentiero un po' tristi. Continuai a sventolare la mano in alto alla gente che ci stava a guardare e si gridava: «Arrivederci, a presto, a presto!» Sant'Anna, coi gerani rossi, accesa dagli ultimi bagliori sanguigni del sole che calava al mare, restò alle nostre spalle. Io facevo il conto di quando avremmo finito il pane e saremmo tornati lassù. E forse anche Agostino, anche Riccio. E invece quella fu la prima e l'ultima volta per me a Sant'Anna. Alla seconda ci fecero l'imboscata.